Bella raga, ciao a tutti da Comandante Veneziano, Fio, e siamo su AO International Tennis, siamo a Mosca ragazzi, il primo turno superato contro Bickford che ho fatto la partita in live, combattutissima, ho vinto 4-3 il primo set, ho perso 3-1 il secondo, ho vinto 3-0 il terzo, siamo contro il polacco Gorbunova. Ok, secondo turno, mai passati oltre il secondo turno, speriamo di fare bene. Vai! Adesso ne abbiamo 40 di overall, siamo saliti un pochino. Abbiamo 2 punti in classifica, siamo 1127esimi. Il nostro avversario è molto più forte, 972esimo del mondo, con 23 punticini in saccoccia. Vai. Vediamo un po' cosa riusciamo a combinare. Sarebbe importante superare anche questo turno per i soldini e per la classifica e tutto. È un gioco molto difficile, ma piano piano possiamo portare a casa grandi risultati. Ok ragazzi, vai. Vediamo. Gurbonova ha scelto di ricevere il Gurbo. Inizia la sfida tra il polacco e il veneziano. Vediamo se riusciamo a portare a casa anche il secondo turno. Auto, non vado di occhio di falco. Mancano gli ace, comunque già errore gratuito che potevo evitare. Meno male. Dai comandino, spara una bomba. Buono, buono, buono. Servizio fondamentale. Buono, bravissimo Kuma, 2 bei servizi non sono ace, ma ho obbligato risposte difficili del mio avversario. Buonissimo, 3 errori gratuiti, vado a vincere il primo game del primo set. Buono, buono, il polacco ha paura, lo sento, lo percepisco nell'aria, la paura del polacco. Buono. Occhio. Dai Kume, bellissimo. Bella. Bel colpo qua di Gurbonova. Ancora errore nella prima. Dai. Dai. Bella. Porca miseria, che tiro è bello. Ho fatto il possibile, ma buon lavoro del Gurbo. 40-0. Però mi fa correre tanto sto polacco. Occhio, brutta non bella. Ola. Bravo Kuma. Ottimo, fuori, dai che stiamo recuperando. Dai che ha paura il Gurbo, dai che ha paura. Sarebbe importante andare su 2-0. No, non
no. Peccato. Cazzo la tiene però. Bel servizio, ma ottimo. Stiamo giocando bene, soprattutto quando battiamo noi, che è importantissimo. Non dobbiamo concedere break. Ah, appena detto. Ok. Occhio. Eccola. Proviamo il challenge. Challenging the call on the left far sideline. The ball was called out. Fuori di poco, però è fuori. The server has 2 challenges remaining. 50 all. Ancora fuori. Appena detto che stiamo giocando bene sul nostro servizio. Non devo regalargli i punti però. Giochiamo semplice. Mamma mia, va poi cambiata tutta la partita, è incredibile. Il mio giocatore comincia a sbagliare tutto adesso. Tutte le prende. Questa no però, amore. Ottimo, dai. Salviamo anche la seconda palla break. Concentration, come concentration. No. Salvata per miracolo, però sarà dura adesso. Ancora. Yes! Cosa sbagliato, Bordonova. Speriamo sia un segno. Dai che in difficoltà adesso la metto, yes! Grande recupero di Veneziano e adesso andiamo a chiudere il game. Sì! 2-1. No, ecco, questi sono quegli errori che non comprendo, sinceramente. 15 love. Lo lascio andare, ma bel punto di Gurbu. Sembrava fuori, cacchio. Ciao. Ci ho provato, ma niente. 40 love. Però le sto regalando veramente il game così. Che punto, ragazzi. 40-15. Buono. The No. receiver is challenging No, è the fuori di ball questo. on the right far sideline. The ball was Sì. called out. Male. The receiver has 1 challenge remaining. Game. Ecco. Male.
Se devo vincere questo assolutamente. Ok. Corta ma ci arriva. Ma la butta fuori, bene, bene, bene. Ottimo. 30 No, ma perché ste robe, mamma mia. 30 Questi errori non li sopporto. Giochiamo semplice. Ottimo. E vediamo su 3-2. 14-15. Devo giocare da fondo campo, non ho ancora la... Ah, mi è sfuggita. Non ho ancora la talento per giocare anche sotto rete sempre. Adesso deve voler tutti i modi salvarsi. Però questo è il punto. Ci va sul 3-2, adesso li deve servire per non perdere il 7. Non se riesco a fare una breccata. Buono. E chiudila. Devo metterla anche corta, ma va bene così. 0-15. Buono. Buono anche questo. Dai che sbaglia, lo so che sbaglia. Ancora corta. Guarda che scambio, ragazzi. Sì, lo sapevo. Dai che ha paura Garbu. Dai che ha paura Garbu. No, Gorbu, scusate. Buonissimo, mamma mia. 3 palle per il 7. Dai, dai, chiudiamola adesso. Grandissimo. E si vince il primo set, 4-2. Game and first sets. Ragazzi, incredibile, siamo sul 2-0 e serviamo per vincere il match. Dobbiamo stare calmi adesso. Relax, relax. Stiamo giocando benissimo adesso. E il punto c'è, calma. Potremmo andare al terzo turno. Sì, sì. Mamma mia. 30-11. Mamma mia. La sorte della nostra. Mamma mia che punto. Triplo game point. 40-11. Triplo match point. Eccolo qua. Yes. Secondo set da urlo veneziano, va al terzo turno, guarda quello che Game 7 contento. match. Incredibile. Questo ha veramente dell'incredibile, ragazzi. Mamma mia, raga.
Non ho parole. Adesso vediamo contro chi andiamo. Tanto saliamo qua giustamente. Il terzo turno ci vede ancora contro un olandese. Questa volta Herminson. Ok. Che ha 28 punti in classifica, questo torneo come quarto. Ok. Ok ragazzi, siamo al terzo turno, giochiamo di sera adesso. Partita importante questa, sarà durissima però. Ok, ha scelto di seguire. Vediamo cosa combiniamo in questo terzo turno dei tornei futuri di Mosca. Ammazza cosa ha messo. 15 love. Questo è tosto, eh. No, non sono riuscito a prenderla. Fortunato l'olandesino. Che risposta? Cosa ha salvato? Mano male, ma risposta da fenomeno per il talentissimo. Sta cominciando a ingranare, ragazzi. Sono dolori se comincia a ingranare il Cuba. L'ha salvata non so come. Ma dopo la metto. Ma in forma il Cuba, ragazzi, anche tanto. Vai. Dai, Kuma, dai. Dai che stiamo giocando. No! Questa è bruttina. Questo è un gran colpo. Ma qua la metto io. Yes! Sto già breccando. Calma, raga. Il Kuma è già in break. Guarda come l'angolo. Ciao. Mamma mia, come in un momento mega galattico. Serviamo noi. E subito errore. Il Kuma sta veramente giocando un tennis d'alta classe. Yes, mamma mia. Il Kuma è arrivato veramente a Mosca con la voglia di stupire. E ancora non ne sta sbagliando una. Manca solo l'Ace che arriva! Mamma mia, no, qui sono leggermente in forma, eh. Questo è un gran colpo. Però è arrivato l'Ace un indiano. Buono. Questa forse va. Prova la palla corta che però... Fuori, fuori, fuori. L'olandese non ci sta comunque capendo molto, eh. Questo lo possiamo dire abbastanza tranquillamente.
Yes. Sta sforzando tanto, ma non riesce a trovare il vandolo della matassa. Se continua così, ragazzi, doppio set point. Sì, set point. Bellissimo. Ragazzi, se non ci prende la mano così possiamo tornare anche a pro di livello, eh. Ragazzi, serviamo per il match. Però perdiamo 0-15. Abbiamo fatto 2 ace. Finora partita veramente tranquilla, però adesso sembra voler accelerare un po' l'olandese, che sembra comunque non in grandi condizioni, grande comunque. Sarebbe bello superare anche sto qua. No, calma, come calma. Buono. C'è molta tensione perché sarebbe veramente un'impresa, eh. Là! 165 orari, ace. Terzo ace di giornata. Match point. E ancora ace. Madonna ragazzi, il Kumens vola. Vince 3-0, 3-0. Massacra l'olandese e vola forse ai quarti in semifinale, non lo so. Me ne sono liberato in neanche 10 minuti. Mamma mia ragazzi, veramente non me l'aspettavo, eh. Non me l'aspettavo. E andiamo su. Semifinali contro il francese Gallegos, che è il primo, e dall'altra parte l'ucraino Wilkins e ancora un olandese Ridgway. L'Olanda ne fa da padrona in questo torneo russo. Raga, un saluto dal comandante veneziano. Match incredibile. Ciao!